funerale che somiglia a tutti gli altri. Il morto era un fornaio come tutti gli altri fornai. E questo signore è un avvocato, quello un farmacista, e quest'altro non ha una professione definita. Tutti coloro che seguono il feretro non hanno apparentemente nessun tratto che li distingue. Eppure essi non sono affatto uguali agli altri. Essi fanno parte di uno strano stato nello Stato, con le sue leggi, le sue frontiere, i suoi costumi. Sono corsi. La nostra vicenda si svolge a Parigi, ma potrebbe ripetersi dovunque si trovassero una ventina di corsi. La maggior parte di costoro non ha mai conosciuto il defunto, ma si è recata al funerale perché si tratta di un conterraneo, a portare l'aria del paese natio, il senso della famiglia e dell'onore. Soprattutto quello dell'onore, per il quale un corso è pronto a mettere in gioco la propria vita, sacrificando tutto ad un principio di giustizia primitiva, ad una concezione della vendetta che ad altri apparirebbe assurda. Tra i corsi non manca mai qualcuno che si chiami Napoleone e che in questo nome porti un retaggio di ambizione e di violenza. Anche il padre del nostro protagonista si chiama Napoleone. Questo è Antonio, il fratello maggiore. E questo è Orazio, Orazio Fabiani, anzi Horace Fabiani. La giovane generazione trapiantata in Francia sente molto meno i vincoli delle tradizioni e della mentalità dei padri, a cui finisce tuttavia col soggiacere. E sarà questo il dramma di Horace. Non ci resta che scappare. Che ne pensi tu? Vallo a domandare a papà, ti sarà più preciso. Ti pare grave? Ma che, c'è un morto, è uno scherzo. Hai riconosciuto chi ha tirato? Vada a papà, ti dico. Ci vado subito. Tu non vieni con me? No, vado al negozio. Se mia moglie lo sapesse, si allarmerebbe. Telefonami appena sai qualcosa, e anche se non sai niente. Guardi come le sta bene. Vedrà che con questa messa in piega avrà tutta un'altra testa. Speriamo, è proprio quello che ci vorrebbe. Che cosa vi è successo, signor Fabiani? Vengo da un funerale. Ah, mi pareva bene che... A prescindere, come va? Va bene. Era forse uno della vostra famiglia? Un cugino. Ma lontano, spero. Sì, lontano. Tanto meglio, signor Fabiani, tanto meglio. Voi dovete essere come me. Non mi piacciono i morti. Mi fanno paura a vederli. Un commerciante, diciamo, non è che un commerciante finché è vivo. Ma un commerciante morto diventa un mistero. E non mi piacciono i misteri. Che ve ne pare di questi? Non sono male. Come non sono male? È la mia più bella collezione del 1951. Lo smalto argentato è il preferito. Ve ne mando una dozzina, eh? Ebbene, sposini, una dozzina? Sì, se volete. E che altro? Per oggi basta, signor Grenier, grazie.
Ma non voglio insistere. A presto. Ma che cos'hai? Niente. Ma sì, sei tutto scuro. È successo qualcosa che mi ha un po' sconvolto. Al cimitero ci hanno sparato addosso, ci sono stati 2 feriti. Ma è terribile. Sarà stato un pazzo. Non avete chiamato la polizia? No. Ma avreste dovuto. A che sarebbe servito? Tu non sei ferito almeno. Sì, 2 pallottoli in fronte. Cosa da poco. Devo andare. È stato bravo il mio demonio? Ciao papà. Zia Camille ti ha dato il paperino? Sì. Ci guadagni sempre. Ciao, Ras. Ciao, Noel. Va bene, parcheggio la macchina e torno. Ti sei divertito? Sì, papà. Dio un po', brigante, che hai mangiato dalla zia Camilla? L'uovo col prosciutto si mangia meglio che da noi. Ah, bravo. E lo zio Noel ha mangiato con voi? Sì, ha mangiato una bistecca lui. Vada alla mamma e dalle un bel bacio. Noel è stato sempre con voi, no? Certo, ma perché me lo domandi? Così. Hai notizie di papà? Sì, ci sono andato ieri. Ci dovresti passare anche tu di tanto in tanto. Gli manchi, anche se non lo confesserà mai. Oh, lo so bene, il solito orgoglio. Col pretesto che si chiama Napoleone, ha finito col credersi un imperatore. Però lo sai che ti vuol bene. E io amo il mio Noel. E finché papà lo tratterà come lo tratta, non mi vedrà che a scappa e fuggi. E buongiorno e buonasera. Ma via. Noel è il figlio del suo peggior nemico. Sognava ben altro per te. Che sogni solo per voi altri e basta. E zia Felicita? Si porta i suoi 73 anni come una ragazza. Antoine e Joseph ti mandano i saluti. Eppure, Horace, tu sei amico di Noel e lo stimi sinceramente. Certo, Camille, certo. Ma papà la pensa all'antica. Resta qui, vado a prendere le sigarette. Devo parlarti, Noel. Di fuori? Non voglio che le donne ci sentano. Ah, e di che? Sono stato al funerale di Raffaele, il fornaio. All'improvviso nel cimitero qualcuno che non ho visto si è messo a sparare. Ha colpito una donna e César Fabiani è morto. È proprio vero? Sì. E sono lieto che tu sia restato con Camille e mio figlio. Perché? Almeno sono certo di una cosa. Che non sei stato tu quello che ha sparato. Arrivederla, signore. Bisogna che ti tagli i capelli un giorno. Non ti viene il dolore di testa con tutto questo peso? T'ho risposto 100 volte che Noel mi vuole così. Tu lo vizi. Ti piace? Te la regalo. Sei gentile, ma non saprei se mi stia bene o no. Guarda qui. Ah, hai saputo quello che è successo oggi ad Horace? In pieno giorno, in piena Parigi, è appena credibile. Era al funerale di suo cugino, quando un pazzo ha tirato su di loro. Ne ha colpiti 2. Quando penso che Horace avrebbe potuto essere ferito, mi viene la pelle d'oca. Secondo te è stata la loro mania di vendetta? E anche secondo te. Ma hai paura di pensarlo? È talmente enorme che non lo posso credere. Un uomo è caduto e non è certo per colpa del vento. Hai sentito dire niente dai tuoi in questi giorni? No, niente, sul serio. Non sono stati loro, non è possibile. Se uccidessero uno della tua famiglia penseresti ai Fabiani. Permettimi quindi di pensare ai Colonna. Giurami che i tuoi fratelli sono rimasti sempre in sala da gioco, giuramelo. Non ne so niente, ti ripeto. A me le vendette e le beghe d'onore non hanno mai interessato. Tu e io siamo corsi, d'accordo, ma non ne facciamo un mito né una religione. Tutto si può ancora aggiustare. Antoine da papà e mi chiamerà. Tu cerca di informarti dalla tua parte. Disgraziati. Stavamo troppo bene. Non dire la verità alle donne. Siamo andati al bar. Noel, che è successo? Niente, mia cara, niente. Buongiorno, Jeanette. Mio padre è in casa? È appena uscito. Non l'ha incontrato? Orazio, il mio piccolo Orazio. Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno.
Vieni ad abbracciarmi, ragazzo. Zia Felicità, papà non ti ha detto dove andava? Perché avrebbe dovuto dirlo a me? Antonio, prendi uno yogurt. Farà bene al tuo fegato malato. Il mal di fegato è brutto, ma non gli impedirà certo di agire da uomo. E questo qui è il mio caro Orazio. I suoi fratelli mi rispettano ancora un po', perfino quel matto di Giuseppe. Ma a lui lo faccio solo ridere. Zia, ti stai ingrassando. Perderai la linea. Mi torturano quei due. Ma che sono, Zorro? Un altro po' e mi mettono una granata in ogni mano e mi spingono fuori a sterminare tutti i colonna della terra. Ma io me ne frego dei colonna. Non è affar mio. Il mio lavoro lo conosci. Al circolo tutto ricade su di me. Il gioco, la cassa, il ristorante e i sorrisi. E ho anche la macchina in panno. Basta, se non mi fai piangere. Quando vado con qualche donna, sono felice solo per un istante. Poi lei si addormenta e sul suo viso si diffonde una gran tristezza. Deve soffrire d'essere sola al mondo. E questo rattrista anche me. C'è poco da ridere nella vita, Horace, e accorgersene non è bello. Avanti. Ti accompagno. Tu hai trovato il tempo di sposarti? La mia donna è la zia Felicità. Come ve ne andate di già? Potevate avere la gentilezza di bere con i vostri amici? Sono in ritardo. Questi parigini, perfino quando sono corsi, trovano il modo di correre. Passate a prendere Giuseppe e andate tutte e tre. Da vostro padre sarà contento di vedervi. Buongiorno. Buongiorno. Mio padre è qui? No, non ancora. C'è gente? Arrivano, signori. Signori, per favore, la seconda sala è aperta. Occupate i posti, per Attenzione, favore, la petroliere in seconda vista. sala è aperta. Occupate i posti al banco, per favore, la seconda sala è aperta. Signori. Salute. Felix? Buongiorno. Mi sono domandato perché giochi quella gente. Per denaro no, di certo. È una sfida al destino. E credimi, se non fossi sicuro che papà mi farebbe fare il giro della sala da gioco a furia di calci, ci butterei sopra tutta una fortuna. Non ti agitare. Eppure bisogna agitarsi nella vita. E voilà il gran capo indiano. Su, andiamo. C'è papà. Che faccia ha? Quella delle grandi occasioni che si intona col vestito. Seguitemi. Signore. Secondo voi, chi ha tirato? Il cugino Mark. No, quello è in America e Toto Colonna non si può permettere di pagare il biglietto. Ma l'amico Toto ha 3 figli molto obbedienti, che a un suo ordine si farebbero in 4. E a quest'ora l'amico Toto è soddisfattissimo del più grande, Vittorio, assassino di quel povero Cesare. Victor. Sei certo? Arrighi l'ha giurato sulla testa di sua madre e anche Pascal. Che ne pensate voi? Mi ricordo che César mi aveva dato un orso di pezza quando avevo 5 anni. Ce l'ho ancora quell'orso di pezza. Qui. Ben detto, Giuseppe. Cesare ha lasciato nel lutto una vedova
le 2 figlie. I Fabiani che restano per vendicarlo sono tutti in questo ufficio. È chiaro? Anche troppo. La penso anch'io così, Orazio. Non siamo gente alla macchia. Sappiamo leggere e scrivere, soprattutto Giuseppe. Ma io ho 58 anni, i capelli bianchi e un conto in banca e non sopporto più i calci nel di dietro. E questo mi ha fatto molto male. Non mi potrò sedere per tutto il giorno. Toto Colonna voi lo conoscete? Un Pinocchio che crepa d'invidia tra i 4 muri lerci della sua bisca sulla via di Clichy. Il sapermi qui ai Champs-Élysées lo fa impazzire quel miserabile, lo rende furioso. Per 10 anni ha sputato, ha sbavato. E va bene, ma stamattina ha ucciso. Ho visto Noel e Camille. Ti giuro che Noel non sa niente. No, quello lì nel suo bar non sa mai niente. Dopo tanto che vive con Camille, non sa nemmeno che ci si sposa con una donna. È un bravo uomo, però. Ascoltami. Quando non prenderò più un Colonna con le pinze e con la garza, io non comanderò più nel mio circolo. Ricordatevelo bene. Ma come? Quel mantenuto mi prende la figlia e gli dovrei dire anche grazie? Bravo, papà. Toto e lui sono diversi. Sono tutti uguali e con gli altri 2 fanno 4 imbecilli. Antonio, chiama subito l'arcobaleno. L'arcobaleno, vuoi parlare a Toto? Sì, ma non a lungo, fa presto, perché sennò scoppi. Gli vuoi fare le scuse? Ah, hai colpito nel segno. Allora, Sono arrivato da Horace come un angioletto ed è stato lui a raccontarmelo. Almeno si avverte, dico io, quando si fanno colpi simili. Perché avvertirti? Avresti detto di no. Avrei detto di no, certo. Abbiamo colto l'occasione. Cesare si nascondeva da più di 6 anni, ma era costretto ad andare a quel funerale. Rispondi. Avanti, Natale, che cosa aspetti? Pronto? Sì? Sì? Vedo sei di là. Papà, è Napoleone. Il grande Napoleone. Ma che onore. Allora, rispondi. Tu hai le mani forti, Natale. Vuoi rispondere o no? Lasciami respirare questa ventata di Champs-Élysées. Sono belli, Natale, i Champs-Élysées. La più bella strada del mondo. E ancora più bella quando la si guarda dalla via di Clichy. Pronto? Sei tu, Napo? Come ti va? Non mancherò di farli, ma chi si crede di essere? Si può sapere che t'ha detto? Ha detto di fare i suoi complimenti a Vittorio. Bravo. L'hanno riconosciuto l'eroe. Se passa la notte a casa o sarà arrestato o sarà ucciso. Non te ne rendi conto? Sicuro. Per 20 persone, Vittorio non si è mai mosso di qui. Mi disgustate, voi non siete uomini. Quanti anni sono che i tuoi Fabiani mi prendono a ceffoni? E il giorno in cui glieli rendo non sono più un uomo? Ci sono altri mezzi per renderli. Io, nella vita come in automobile, ho preso sempre le scorciatoie. Scusami, papà. Ma c'è uno che ti vuol parlare. Dì che non ci sono. Volevo dirlo, ma è un commissario di polizia. Ecco qua. Hanno fatto presto. E che vuole? No, niente. Augurarti buon anno. Ti ho già detto che ho pensato a tutto, Natale. E nell'ora in cui Vittorio era al cimitero, ti ricordo che gli hai telefonato qui. Capito? Eccomi a voi, signor commissario. Il signor Colonna? Commissario Madeleine. Ai vostri ordini, signor Madeleine. Venite a fare i conti con qualcuno dei miei clienti, immagino. Ci vorrebbe più tempo di quanto ne abbia. Oh, io vi concedo, signor Madeleine, che sono meno eleganti dei grossi papaveri dei Champs-Élysées, ma in fondo la differenza non è troppa. Ne sono convinto, ma non sono qui per loro. Voi conoscete un certo César Fabiani? Vagamente. Andiamo al bar, staremo meglio. Un bravo uomo, quel Cesare Fabiani. Già.
Voi sapete? Me l'hanno raccontato poco fa. Una cosa incredibile, in un cimitero. Boh. Scusatemi, voi siete corso, commissario? No, sono di Lille. C'era un vostro collega che si occupava di tutte queste storie. Sì, il commissario Scanigliano. Esatto, Scaniglia di Calvi. Negli affari dei corsi era un gran competente. Forse troppo, è al buon costume. Oh, poveretto, si annoierà senza di noi. Che bevete? Una birra. Una birra e una Vichy frizzante. Mi hanno fornito questa lista alla prefettura. Permettete? 1952, Ange Colonna uccide Pascal Fabiani. 54, Dominique Fabiani uccide Ange Colonna. 1955, Martial Colonna uccide Dominique Fabiani. E sorvolo sugli altri. E quel brav'uomo di César Fabiani figura anche lui con la qualifica di assassino presunto di Jean Colonna. Io mi domando se non si tratti di un'altra vendetta. Senza offendervi, signor commissario, si vede che siete di Lille. È una cosa che non esiste più, la vendetta, è solo folklore, per far divertire i turisti al suono delle chitarre. Questa gente è morta, signor Colonna. Oh, già che voi lo dite. Ma quando uno di Lille uccide un altro di Lille, e quando un terzo di Lille uccide il primo, è tutta gente che è morta. Ma non si parla di una vendetta per tanto poco. Se vi dessi ascolto, ora dovrebbe essere per un Colonna la volta di morire. Sì. Da noi si dice che la gente onesta muore nel suo letto. I miei figli lo sanno. Guardate là. Victor, il maggiore, che tiene la stecca da biliardo. È un cuore d'oro, un lavoratore. E all'ingresso vedete Vincenzo, Vincent, un bel ragazzo, ben voluto da tutti, incapace di far male. E laggiù c'è Natale, Noel, ha un piccolo bar non lontano di qui. E vive con Camilla, la figlia del mio vecchio amico Napoleone. Davvero? Sicuro. La vostra famosa vendetta è fra le lenzuola che la fanno quei due. Via, commissario, mi hanno raccontato tutte fantasie. Fantasie o no, vorrei sapere dove eravate 2 ore fa. Ma qui? I signori Victor, Vincent... Oh, non mettono mai piede al cimitero. Trovano che sia troppo triste, lo potete controllare. E lo controllerò. State tranquilli. Oh, io sono tranquillo. No, lasciate stare, offro io. Grazie. Vi accompagno? No, non dovete disturbare. Oh, non è affatto un disturbo, commissario. Conosco l'educazione. E allora? Intrappolato. Fate gioco, signori, terza mano del banco. Fate gioco. Il gioco è fatto, tutto è puntato. Niente va più. Il banco può tirare. Il giallo. Verde, dispari pass. Beh, me ne vado. Prepararsi per la nuova mano. Puntare. Non sembra d'accordo, Noel. Già, pensa troppo. Io faccio quel che mi dicono. Il resto è tutte chiacchiere. Tutto quello che ho fatto nella vita, tutto, non l'ho fatto per me, ma per voi tre. Porta i miei saluti a Camilla. Non mancherò. Non è necessario che tu le dica niente di più, vero? Sì, ma non è come voi, Camilla. Hai ragione. Non è come loro. Gli ho detto tutto quello che pensavo. Papà non sapeva che dire. Io lo detesto. Capisco. Non lo voglio più rivedere. Mai più. Senti, Camilla, non dimenticare che ci ha aiutato. Tuo padre ci avrebbe lasciato crepare di fame per insegnarci cos'è l'amore. Tu non avevi bisogno di impararlo. Sai che ti amo. Non devi odiare nessuno. È il nostro amore quello che conta. Perciò dimentica questa storia. Signor Fabiani, non vi capisco più.
Voi siete amici, voi siete parenti, eppure morite di morte violenta. Ammettete che c'è qualcosa che non va? Avanti. Grazie. Ho qui una lista che vorrei sottoporvi. Ma non è una lista, è un monumento funebre. Fabiani, Colonna, Colonna, Fabiani. Se è una coincidenza, signor Fabiani, che coincidenza, non vi pare? Mancano 2 nomi in questa lista, signor commissario. Ah, sì? E quali? Quello di un altro Fabiani e quello di un altro Colonna, per esempio. Senza quest'uomo, la vostra famosa lista non sarebbe mai esistita. Si chiamava Paolo Fabiani, Paul Fabiani, ed era mio cugino carnale. Erano tempi ben diversi allora, circa 30 anni fa, in Corsica. Ma la nostra famiglia era sempre più agiata di quella dei Colonna. E la famiglia dei Colonna era sempre invidiosa della nostra prosperità. Un giorno Paolo chiamò invano il cane che guardava il nostro gregge. Non soltanto il cane era stato avvelenato, ma anche lo stagno in cui le pecore si abbeveravano. Paolo riuscì a salvarle appena in tempo. Non c'erano dubbi su chi fosse stato. Colonna! Colonna! Per un cane. Riuscì a nascondersi, a sfuggire alla vendetta per alcuni mesi. Poi, un giorno... Fabiani! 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 Due anni più tardi l'assassino riuscì a passare il mare. Ma anche noi passammo il mare. E con noi la vendetta. Me l'avete ucciso! E così via. E tutto per un cane. Oh, in apparenza. Ma il cane era il gregge e il gregge era la vita per noi. E voi la provate? Ma io non so dargli torto. È da tempo che siete in età di ragione, voi e Totò Colonna. Commissario. Bello il vostro ufficio. Ma non solo col gioco riuscite a mantenerlo in piedi. Ne so qualcosa. Stavolta però si tratta di un assassinio. Vi avverto che andrò fino in fondo. Vi auguro di riuscire. Molto gentile. Ma non venite da me quando avranno ucciso il prossimo Fabiani. Signor Fabiani? Sì? Sì, passamelo. Sei tu, Gianmaria? Buongiorno. Tra quanto? Sì, vengo subito. Buongiorno, signore. Ecco a lei, signora. 25, 26, 27. Buongiorno, 28. signora Graziani. Buongiorno, e 30. Grazie, signora. Arrivederci. Arrivederci. Vi chiamo Gianmaria. Grazie. Gianmaria, il signor Fabiani ti vuole. Subito, Napoleone, subito. Tu andrai da Costa con la lettera e con le decorazioni. E così sarai arrivata al ministero. Non proprio come ministro, ma avrai la tua poltrona.
E ci starai a lungo. Con questa gamba una poltrona è quello che ci vuole. Ha le varici. A fare il cameriere ci soffrivo. Hai finito di soffrire. Lo puoi scrivere ai tuoi. Va. Grazie. Ehi, Napoleone. Siediti. Tu sai perché ti ho fatto venire? Per la storia di quel povero Cesare? Sì, è ora di farla finita tra voi e i Colonna. Se no tra 1000 anni continuereste ad uccidervi, guardia permettendo. Un commissario è già venuto poco fa. Sì? Ed era stato da Toto. E chi te l'ha detto? Lui, Toto. Era al tuo stesso posto una mezz'ora fa. L'ho chiamato io. Ci aspetta alle Tuileries per discutere. Non si possono dire certe cose in un caffè. E se io non venissi? Non lo puoi fare. Se rifiutassi l'arbitrato, i corsi di Parigi ti manderebbero i fiori, credimi. 1.000.000 di corone. Avanti, Napo. Fidati di me. Ecco qua. Siamo qui perché questa storia non vada più avanti. Io sono d'accordo. Lui è d'accordo. Se lui non lo è, che è venuto a fare qui? Avevo voglia di rivederti, Napo. Sono quasi 5 anni che non ci vediamo, da quando Camilla è fuggita con Natale. Non sei affatto invecchiato, sai? Fa bene l'aria dei Champs-Élysées. Già. Mio caro Napo, tu non me lo vuoi dire perché sei un amico, ma io non mi sono imbellito, è la verità. La via di Clichy è malsana, un autobus si ferma proprio innanzi alla mia porta e i miei clienti sono magri, così magri che mi sento male per loro. Perché ci racconti questo? Napo mi ha capito. Guardalo lì, non mi pare contento. Il mio sogno, Gianmaria, era d'aprire un night piccolo piccolo, proprio alla fine dei Champs-Élysées. Napo ha fatto di tutto per impedirlo, tutto, compresi i calci nello stomaco. Diglielo, Gianmaria, che questo non sta bene tra vecchi paesani. Ma questo non c'entra. Oh, se sei contro di me, Gianmaria, me ne vado. Finiscila. Io non sono contro nessuno, lo sai bene. È per forzarmi la mano che hai assassinato Cesare? Sono 30 anni che tu mi getti in faccia sempre la tua ricchezza. Non mi toccare. I tuoi appartamenti, le tue macchine americane. Napoleone di qua, Napoleone di là, il circolo di Napoleone, il denaro di Napoleone. Mi esce fuori dagli occhi il gran Napoleone. Ma perché mi prendi, Toto? Tu ti devi contentare di vedere i tuoi pollastri che perdono i loro 100 franchi sul tuo tavolo verde, capisci? Lo senti, Gianmaria? Il verde, il giallo. Non sentirai altro per tutta la tua vita, te lo giuro. Tu mi pagherai anche questo, Napo, è assai caro e non lo pagherai coi soldi. Con Cesare ti ho già fatto pagare un acconto. Ma ora chiedo banco, Fabiani. Banco! Schifoso! Fermi! Che fai? Fermi! L'arbitro sono io. È facile il tuo arbitrato. Una rivoltella a ciascuno. E io lo scanno, questo porco. D'accordo. Un momento. Sono io che comando o siete voi? Sei tu, Gianmaria. Io ti ascolto. Aspetta a me di parlare, sì? Avete quasi l'aria di trattarmi come se fossi davvero un merciante. Chi ha detto questo? Non sono io che vendo forcella di plastica e fettucce, è mia moglie. Davanti a me siete poco più grossi di un'oliva. Sono più di 20 i corsi che mi hanno chiamato per dirmi quando la fanno finita quei due con quel tirassegno. Adesso si sparano anche nei cimiteri. Hanno ferito una donna. Se continua così il giorno in cui si faranno le elezioni
si tireranno addosso le granate e tutti quanti ne approfitteranno. Questo mi hanno detto. E voi sapete quello che io ho risposto a tutti? Dovrà finire. Vi volete battere? Sì. Perché no? Non volete stringervi la mano? No. Lo voglio abbracciare. E battetevi. Battetevi. Solo che tu soffri d'asma. E tu hai il cuore come un orologio di campagna. Battetevi alla morra cinese e farete ridere tutti. Non c'è da ridere. Vi calmerete, ora e per sempre. Ognuno prenderà uno dei suoi figli per fare un duello. Quello che riuscirà a restare vivo avrà vinto. Non è lo stesso. I miei figli sono uomini. E se dicono no? I miei figli sono uomini. Fai vomitare coi tuoi figli. Un po' di educazione. No, su. è la verità questa. E i miei figli sono pupazzi? Sono Fabiani. Bene, un Fabiani contro un Colonna. Ci sto. E io ci sguazzo. Attenzione, Toto. Fabiani avrà un'arma, non come Cesare. Se un mio ragazzo fosse mandato al fronte non andrebbe a nascondersi in uno scantinato. Sì, certo. E quello che farebbe per la patria non dovrebbe farlo per la famiglia? È più sacra di ogni cosa la famiglia. Sono d'accordo. Se voi la pensate così, va bene. Almeno non se ne parlerà più, sarà finita. E l'ultima parola? D'accordo. Prenderete ciascuno il più grande. Mi sta bene. E perché i più grandi? Perché vengono dopo di voi. Ma Vittorio è un assassino. Antonio invece è E buono. per vendicarti che lo vuoi il duello? O per divertirti? Puoi sempre rinunciare se vuoi. Continua. Vittorio contro Antonio. Ecco qui. Si daranno la caccia in auto stanotte, partendo di là, a cominciare dalle 11, capito? Dentro la zona tra la Senna, Trocadero, l'Étoile, Champs-Élysées, Concordia. Non riusciranno a trovarsi mai. Tanto meglio. È affare loro. Se si troveranno, smetteranno il duello alla prima goccia di sangue. Ma se non si troveranno mai, all'alba tutto sarà finito. Vi lascio 2 ore per riflettere e per darmi la vostra risposta. Io t'ho già risposto. No, quando avrete riflettuto sarà molto meglio. Uno di voi dovrà essere meno bestia dell'altro, io spero. Se ho detto sì, è stato a nome della famiglia. Davanti a Napò in quel momento ero io, il Colonna. Per il meglio e per il peggio. È vero, non preoccuparti. Se vogliono la guerra l'avranno. Questo è per Antoine. È così? Sei tu che lo vuoi. È un suicidio, non un combattimento. Io non vorrei, ma se devo ci vado. Non ho mai fatto il gradasso, ma non sono un vigliacco. Non puoi sperare di battere Victor. Finiscila. Chi è in ballo sono io. Se tu rifiuti, saremo disonorati. Andrò. Può darsi che mi aiuti la fortuna. Ci vuole altro. Zia, felicità, impediscila. Non vedi che lo mandano al macello? Caro Orazio, alle donne non resta niente da dire quando gli uomini imbracciano il fucile. Non hai niente da dire. È tutto quello che hai detto in altri tempi. Erano altri tempi.
E tu? Mi dispiace di non essere il maggiore, avrei fatto la festa a Victor. Allora? Non serve a niente il gridare, Orazio. Antonio ha scelto. Ha scelto di crepare per la gloria di casa Fabiani. Meglio crepare così che per l'umiliazione e la vergogna. Ben detto, Giuseppe. Tu mi ricordi certi manifesti. Da padri ubriachi, figli alcolizzati. Ritira subito. Ritira quello che hai detto. Non meravigliarti, papà, di vedermi qui. Non ci vengo spesso. Ma credo che questa visita valga la pena. Siete davvero impazziti, tu e il vecchio Colonna? Potevi almeno dirmi buongiorno e abbracciare la zia. Prima vorrei sapere che ne pensa la zia Felicita. Non gli sei ancora saltata agli occhi? Non ha più artigli. Mio caro Orazio. A te posso perdonare, sei vecchia. Antoine, tu resterai qui stasera, in casa tua. È Toto che ti manda? Lo vorresti, eh? Non l'ho detto nemmeno a Noel che venivo qui. Antoine, resta a casa. Sono io che te ne prego. Antonio non è come te. Vuol camminare a fronte alto. E coi piedi davanti. Ragazzi miei, io non posso più ritirarmi. Quello che ho messo insieme l'ho guadagnato, l'ho pagato, è mio, lo difendo. Dovete capirlo anche voi. Quando un uomo ha un pezzo di terra, lo protegge mettendoci una recinzione. E anch'io ho fatto così. Volevo proteggere la mia famiglia. Nessuno me lo può rimproverare. E tu, meno di tutti gli altri. Ascoltami, papà. Se permetterai che stasera Antoine vada a farsi ammazzare, sarà finita. Non mi vedrai più. Mai più. Te ne puoi tornare dal tuo ganzo. Non mi ha nemmeno abbracciato. E tu che fai? Dove vai ora? Con Camille. A dire che Antoine è il raffreddore. Non andare. Orazio. Felicita. Io mi arrendo. Toto ce l'ha fatta. Sono tutti contro di me. Io mi sento stanca, Napò. Ne ho passate tante. Sono contento che mio padre sia morto. Non ha veduto questa vergogna. E così non ci sono più Fabiani. Ero io l'ultimo. E non lo sapevo. Io andrò con Antoine. Che? Io andrò con Antoine. Ma no. Ma no, figlio mio. Sei troppo giovane. Resta coi tuoi libri. Antoine è mio fratello. Scusami, papà, ma voglio andare con lui. Tanto peggio per Victor. E l'arbitrato? Me ne frego del tuo arbitrato. Antoine è mio fratello e questo conta. Almeno bisogna avvertire Graziani. Se ti fa piacere. Giuseppe. Sta zitto, scemo, è il risultato quello che vale. Un pastis. George, un pastis per il signore. Siediti. Sono sicura che lo capirà. Come va? Bene. Vuoi accendere? Sì, per favore. Non mi chiedi da dove vengo? Me l'immagino. Horace mi ha accompagnata. Già. Grazie, Horace. Horace ti vuol parlare. Non ne vale la pena, non c'è niente da dire. Non andrò più da papà. Senti, Noel. Ho capito, non affaticatevi voi due.
Le vostre ragioni le avete già esposte a vostro padre, ma Napoleone non le ha volute sentire. Napoleone non indietreggerà mai. E voi sperate che Toto lo faccia al suo posto. Ma non si tratta di questo. Sì, ho capito, Camille, non sono un idiota. Per salvare la pelle di Antoine bisognerebbe che andassi a dire a mio padre: caro papà, te ne prego, mettiti giù come una pecora. Mio fratello. Ma chi me lo fa fare? È mio fratello. Quando gli ho annunciato che volevamo sposarci noi due, Napoleone mi ha cacciato come un malvivente. Il piccolo Joseph guardava volare le mosche e il tuo caro Antoine sorrideva. E per questo deve morire. È difficile dimenticare. E la prova è che non l'ho dimenticato affatto. Quando ci siamo visti poco fa volevi che ci accordassimo? Sì, ma non bisogna prendere i Colonna per dei pagliacci. Sei come tuo padre, un orgoglioso come lui. Non dovrei? Ma sì, meno bestia di lui. Fa qualche cosa. Te ne supplico, fallo per me. E supponiamo che io vada da papà. Credete che vorrà ascoltarmi? E Vincent, e Victor? Il vostro Napoleone gliene ha fatto ingoiare di bocconi amari. Dovrebbe ingoiarne un altro? Baci ugualmente, proviamo tutto. Non so che dirti. Ti amo, Noel. Questo non vuol dire nulla. Semmai complica. Signor Noel, venite giù! Non posso. Ma c'è il signor Vincent! Aspettate. Beh? Graziani ha telefonato a papà. Antoine non verrà da solo al duello, porterà con sé il fratellino Joseph. E Joseph col fucile ci sa fare e cambia tutto. Ora sedate, Piro. Non te ne occupare. Vattene. Poi ti chiamerò. Meno male che è venuto Vincent. Avrei avuto una bella accoglienza da papà. Ora siete 2 contro 1. Sì, Joseph andrà con Antoine stanotte. Non me l'avevate detto? Non lo sapevamo. A parte il rispetto per voi, non è una bella cosa questa qui. Lasciaci, mia cara. Ne voglio discutere con Horace. Lasciaci. Voglio vedere che si può fare. Tu gli dirai che allora contro voi 2 noi verremo in 3. È tutto, Horace. 3 contro 2. Per colpa vostra. Abbraccia Camille per me. Con la mia Jaguar sarete in vantaggio. E ad armi come state? Ho 2 carabine da caccia grossa. Per Victor vanno bene. Ti mostrerò come funzionano. Ma non avrai neanche il tempo di usarle. Bravi. Avete fatto un bel lavoro. Vengo da Noel. Saranno in 3 loro. 3. Bene. Anche noi saremo in 3. A stasera. Ha ragione, 3 contro 3 sarà più giusto. Che schifosi quei Colonna. Ad ogni modo, questa sarà l'ultima volta. Vado a cercare alcuni amici pronti a giurare che avete giocato tutta la notte alle carte con loro. E domattina, quando ritornerete, berremo lo champagne, eh? Io la mattina preferisco il caffè latte. Acchiappami! Adesso ti prendo! Non ce la fai! Papà! Papà! Papà!
Buonasera, papà. C'è una visita per te. Vieni, tesoro, lascia stare papà. Commissario Madeleine. Vi prego, accomodate. No, solo per un minuto. Sono venuto per quel fatto al cimitero. Voi eravate nel corteo, non è vero? Il criminale non è stato identificato. Voi l'avete riconosciuto? Era nascosto dietro le tombe. Sta buono un momento, ritorno subito. Pronto? Ah, sei tu? Un poker? Sì, un poker. Che? Ah, sì. Ci vedremo stasera alle 10:30 a Piazza dell'Alma. D'accordo, a stasera. Era Antoine che mi invitava a fare un poker con lui e Joseph. Ma non vi basta di stare in mezzo alle carte tutto il giorno? Non avete davvero niente da dirmi, signor Fabiani? Credo di no. Non ci troveremo. Non ci si può trovare. Ne ha ammattito Graziani. E se riuscite a trovarli? Toglieremo la corda. E i tuoi fratelli se ne andranno così? Perché no? Io non ho che te al mondo. Degli altri non mi importa. Non ho che te. Tutto andrà bene, vedrai. Resta, Noel. Resta con me. No, amore mio, non posso. Quella fucilata. Il commissario ha detto che era per una vendetta. Peggio ancora. È la guerra dei 100 anni che ricomincia. Guarda, cara. Siamo a Parigi, non in una giungla. Siete tanto strani, voi corsi. Tu hai ragione. Io faccio il parrucchiere, ho la televisione, pesco con la lenza e ti amo. Sono un essere strano. Sbaglio o hai detto ti amo? Sì. E io no. E me non vuoi abbracciarmi? Non lo sai, François, che a quest'ora i bambini sono a letto? Buonanotte, papà. Allora su, tesoro. Me la compri la gomma americana? Domani? Vedremo se sarei stato buono. Oggi Richard mi ha dato un altro pugno sul naso. Sarei stato tu a provocarlo come ieri. Ma no, era lui che non voleva venire a giocare con me. Su, dormi adesso. Non hai bisogno di niente, Antonio? Di niente, grazie.
Le chiavi. Bene. Documenti. Qui sotto. Proiettili. Visto? Sarà la macchina di riserva se necessario. Ricordatevi il posto. Guida tu. Conosci il cambio? Prima sinistra in alto, seconda in basso, terza su. Voi mi renderete un gran servizio. Vi voglio ringraziare ancora. Basta così, è un piacere. Alza, Giovanni. Vinceremo noi. Lo vedrai, è tutto previsto. Sì, signor Colonna. Non posso dirti di più, ma tutto è sistemato. I miei ragazzi saranno qui prima dell'alba. Sì, signor Colonna, prima dell'alba. Mi fa ridere il capo. Un affare come questo a Parigi succede ogni 10 anni. Ti voglio a farli parlare o a consigliarli i corsi. Sono calmi, onesti, credono al buon Dio e poi d'un colpo, per un affare d'onore, di famiglia, di giustizia, finito. Là. Non vedono nessuno. Pronto? Pronto? Non prima delle 9. Se potessi sapere dove sono. Avanti. Accendi la radio. Mi sarebbe dispiaciuto arrotarla. Non sono il mio tipo. La più alta somigliava a una ragazza che ho conosciuto alla tua età. Non l'ho dimenticata. Aveva i capelli biondi. Quando li odoravo era come fossi in riva al mare. E gli occhi. Ah, viola, con lunghe ciglia nere. E il petto. Avrei voluto fartelo vedere. Una statua. Un petto da museo. E le gambe. Lunghe, lunghe, con le carni rotonde. Lisce come la seta e dolci come il miele. Abbracciami. Questo è il limite.
Le belve si nascondono, miei cari. Le belve hanno paura. Tu hai fretta? No. Ma non vedo altro che l'asfalto che luccica e i semafori che si accendono. E non vorrei tornare a mani vuote. A me non dispiacerebbe. Prendiamo il tunnel? No, passaci sopra. E voilà, signore e signori, il giro è finito. Ecco il ristorante e le sue luci. E lì di fronte la macchina del signor Horace. Gireremo tutta la notte così? Se non saltano fuori tra un'ora, torniamo e la facciamo finita. Horace? Io ho sete. Non è la macchina di Toto. Accosta, Horace, a sinistra. Sembriamo nottambuli insoddisfatti. Prendi pure le strade di lato. Spegnila. Torna ai Champs-Élysées, ci dovranno passare prima o poi. Quelli sono loro. Accelera, Horace. Accelera, se la squagliano. Sono in fondo, devo dire basso. Li perdiamo. No. Ci hanno aspettato. Gliel'abbiamo fatta. Parti. Ma che fanno? Ehi, ci stanno dietro! Oh, niente paura! Antoine, niente paura, tira! Non fermarti, Joseph è ferito. Non posso andare avanti, ho una gomma a terra. Non si può restare qui, scendi sul molo. Bisogna cambiare macchina, qualcosa non va. Anche per me. Ma è grave, puoi camminare? Credo, ci provo. Sei ferito? Non è niente. Guarda che fanno.
Giuseppe. Resta con lui, prendo la mia macchina. Horace non c'era. Rallenta. Che devo fare? C'è troppa gente. Seguilo. Ci vado? No, ci vado io. Fa un mezzo giro. Aspetta. Non ti pare che basti così? Victor è ferito. Può crepare, Victor. E tu con lui. Antoine e Joseph sono morti, ma non è finita. Siete tutti assassini. Immondizia. E Camille è una sgualdrina. Che cosa ha detto? Che vuol continuare. Lo vedi? Sto male, Noel. Penseremo a te immediatamente dopo. Non ce la faccio più. Portami in clinica. Sta tranquillo, ora ci andiamo. Noel. Avrà preso a sinistra. Dobbiamo ricoverare Victor adesso. L'ho perduto, non lo vedo più. Riparti e fermati a una farmacia. Che aspetti, va!
accidenti ci segue? Fermati qui. Che devo fare? Riparti. Ci coglierà davanti alla clinica quando lo staremo trasportando. Noel, io me ne vado. Ferma. Risali, ti sparerà addosso! Ora! Scendi. Scendi qui se ti vuoi battere. Vieni qui, vieni. Vittore fregato, sei contento? Avanti, tira. Tira se ne hai il coraggio. Ti aspetto qui, non mi fai paura. Ora, mi hai sentito? Scendi se non sei un vigliacco! Noel! Noel! Senti se sei un uomo! Vieni qui! Resisti, Victor. Sei un tesoro. E il signore che cosa desidera? Quello che vuoi. È buono. Un cognac. Attenzione, signor Horace, sono all'angolo. Me ne frego. Che mi ammazzino pure. Senti, Jacques, ne ho una buona. Gioca Medusa, nella prima.
Antoine e Josette Fabiani. Pronto, posto 37, posto 37. Parla il brigadiere Noblet. Abbiamo trovato i corpi di 2 uomini in una Jaguar targata 5940. Sono loro, andiamo. Assassinati.
Camille. Camille. Horace. J'ai eu peur, Camille. Et Noël? Et Noël, où il est? Il est mort. Dis-moi la vérité. Oui, Camille. Oh non! Oh, dis pas ça, Horace! Non, c'est pas possible. Si tu savais comment Antoine et Joseph sont morts. Alors c'est toi. C'est toi, Horace. Mais pourquoi tu fais ça? Dis-moi au nom de quoi tu as fait ça, Horace. Dis-moi. Camille. J'ai mal. Oh, mal. Sua moglie, suo figlio, altre vittime innocenti come tutte quelle di una strage. E sua sorella, che ora è davvero sola al mondo. E gli stessi padri che quella guerra avevano ciecamente voluto, nell'illusione di vincere facilmente senza perdite. L'illusione di chiunque inizi una guerra e la vinca o la perda. Il nuovo Orazio aveva combattuto come gli era stato ordinato, come era stato trascinato a fare dalla violenza che chiama violenza, dal sangue che chiama sangue. Aveva combattuto da prode, aveva ucciso e aveva vinto. Ma ora sapeva di essere soltanto un assassino, come tutti quelli che per vincere uccidono. Sapeva di non avere scuse, nonostante tutto, e di aver ucciso anche se stesso. Non gli rimaneva che attendere il castigo.